Esordio da incubo per il Bari di Mister Longo, umiliato in casa dalla neopromossa Juve Stavia. Match a senso unico in termini di risultato, con gli ospiti che si impongono 3-0. Prima frazione di gioco con la Juve Stavia padrona del campo e cinica al massimo sui calci piazzati. Prima Bellic e poi Folino pugnalano Raduno Vic di testa per un 1-2 tremendo per il Bari, timido nella reazione. All'intervallo è quindi 0-2 per gli ospiti. Nel secondo tempo i Galletti faticano a impensierire la retroguardia gialloblu, nonostante le sostituzioni operate da Longo con il passare dei minuti. La squadra di Pagliuca si difende con ordine e nel finale di gara trova persino lo 0-3, firmato da Artistico. Un brutto KO per gli uomini di Longo e fischi inevitabili. La squadra di Pagliuca si difende con ordine e nel passare dei minuti. La squadra di Pagliuca si difende con ordine e nel passare dei minuti.